La mia amica sarà questo signore qui, la Sessione Meglione Cardi Slings out of London Incomincia subito con le sue motori, un giro da vinile, 45 giri Se vi piacciono, dopo andate da lui, sta qua e ve li comprate, sai vinile, Sien? Dancehall style, Fortify style, Marlone La mia amica è una grigione, la mia amica è una grigione, riso di essere un'altra La mia amica è un'altra, che è un'altra e ora, a mia amica è un'altra, la mia amica è un'altra, la chica è un'altra, l'altra è un'altra no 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 Come come Roma City per la prima volta a roma riserviglio, scusso ok ragazzi ci siamo allora che canta un po' che le fanno grosse un accennino in aria un segnale ok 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti